ma guarda come sei vestita sembri una p***a ancora più incazzata ma guarda anche la sguarda perché ti sei fermata domanda ancora non sei pronta sono ora e non devo guardare fagli la mamma così così guarda solo la tua mano amore se non chiudi gli occhi ora sta registrando fermati mi fai perdere sempre tempo però questo sempre tempo sembra troppo recitato no vai Jenny stop fermo fermo allora la voce più alta ma se mi fa ridere via aspetta aspetta devo fare la faccia quella lì c'è l'intrusa il registro dentro ok è passata questa qua questo è stonker questa qua è stonker questa qua di altri parlando di voi vuol essere salvo con parlando di voi allora lo vuoi più centrato così ma io quando lui prima si spostava non qua c'era proprio eh certo solo che cosa centrata sono è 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